Non è vero, scusate, io sono Biancaneve. Sì, e va a finire che noi siamo i sette nani. E perché? Che cazzo sei? Mi arriva tosse. Ma te si guardate lo specchio, po' a capè. Non è vero che siamo bassi. Ecco, arrivate Michael Jordan. Sì, c'ha ragione grappolo. Ciuccialo. Ciuccialo tu. Vi prego, adesso non li te gangi. Mi dovete aiutare a risolvere un problema. Che è successo? C'è la regina che vuole farmi il cuolo. Ma tutti i giocatori o solo uno? Eh no, cazzo. Se mi arrivate prima o che si mettessero tutte undici in fila. Ma insomma, non avete capito una mazza. La regina non è squadra di calcio. È la regina, la regina, quella cattiva. Ma lui? Oddio, la regina Elisabetta. Ma che Elisabetta, la regina di cuolo? Ma forse l'ape regina. Se, forse la preghiera, salve regina. Ma regina... Nel senso che regge? Ho capito, regina Celli. Nel senso che si è nascosta in mezzo ai carcerati. Mamma mia, uno più coglione dell'altro. Vi prego, non mi mandate via. E va bene, la decisione è dura. Mamma mia. Come sto? Mannaggia, salve. La suona vedete a te. Sono brutta una frega. Goli, brutta è un complimento. E ora vediamo quale orribile morte possiamo riservare a quella soccola di Biancaneve. Mamma che schifo. Beh, ora state senti, fammi leggere. Ah, vedi, poison apple. On a taste of the poisoned apple. And the victim say, eh? In the sleeping death. E che cazzo significa? Mi perdone, signora strega. Ma ci sta scritto che se la vuole uccidere, gli deve dare una mela avvelenata. Vabbò, facciamo così. Ha estremi mali e estremi rimedi. Se la mela ne fa rinde, gli dico una frisella sopra la croccia e gli sto la rinde definitivamente. Uè, connecchio. Io vado a fare la masciata. Mi raccomando, tu, vedi in scuola che è la casa. Eh? Cazzo. Ma quante belline. Sì, sì. E tu non ti rendi conto quanto è buona. Schiaffi la mucicata e così te ne vedo a mezza di pane. E così ti sentirai meglio. Senti a me. No, prima devo spolverare, e poi non posso mangiare la mela. Mi fa venire lo square house. Oh, mannaggia santa. Com'è, non ti rendi la mela? È risolvita apposto, non ti rendi la mela. Mangi questa mela. No, se no mi stai a fracolto lì e metto. Oh, mannaggia santa. Ma che cazzo è? Oh, che stava a scherzare? Houston, Houston, abbiamo un problema. Fermatevi, ma che cazzo state facendo? Vergognatevi, che devi spaventare così una vecchietta. Mannaggia, ma pure i ciletti ci si mettono. Ecco, mi stai zanzato pure la mela. Oddio, mi scusi, ma i ciletti non stanno tanto buoni che la cabeça stamattina. Oddio, oddio, mi sente male. Mi sente male. Portami dentro, no, sono andando. E una povera vecchietta che si sta a sentire male. Fai cancone. Biancaneve, dimenticavo anche di dirti che questa è una mela della Val Venosta. Se te la mangi, il culo ti si indosta. Ma a me piacciono quelle della Val Gardena. Ah, quelle della Val Gardena. cura a mamma che ti piacciono. Ma a me so piace quelle della Val Venosta. Strafuga di sta cavolo di mele. E ne rompe le palle proprio ora. Che bella questa mela. Quasi quasi ci faccio una poesia. Brava, però dopo andrà a mangi. Avanti. Oh, mela. Mela bella e polposigna. Sei più bella di una pigna. E come ti vedo? Come ti vedo? Non mi viene, non mi viene. Ma buone, eh? No, ti stai preoccupato. No, la faccia. Eh, stai tranquillo. Eh, allora, cominciamo da qua, dai. Eh, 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 stiamo a parlare della mele. Non ci ha santo. Ciao, e non mi accadendo. Da sola, soletta, vedo. Sì, sono solo, cliccioletta. Ah, e i nanetti? Non ci stanno, no?